cerchio, il faro, la solitudine sconfitta. Quando mi sono reso conto della mia unicità e di conseguenza della mia infinita solitudine, me ne sono fatta una ragione, accettando a malincuore questo vuoto, senza speranza di essere colmato, proprio per la caratteristica unica del mio essere profondo. Mi ha spinto a non accettare supinamente questa verità, ma a cercare altre risposte. Mi ero dimenticato che Dio è amore assoluto e che non negherebbe mai a suo figlio la possibilità di essere in due per completarsi. Così come sulla terra l'uomo si sente solo fino a quando non trova l'amore, così nelle altre dimensioni l'uomo troverà la sua anima gemella che lo completerà, fondendosi nell'altro. Due anime che si fondono per diventare un'anima sola, che contiene in sé due identità opposte e gemelle. La solitudine verrà sconfitta per sempre quando le due anime gemelle si rincontreranno.